Specialist IT, ciao a tutti, questa volta mi avete incastrato veramente per bene, anzi forse in realtà me la sono un pochettino cercata. Cosa è successo? Qualche tempo fa ho fatto un semplice, ingenuo sondaggio su LinkedIn per capire se potesse interessarvi un video sul nuovo Labs di Windows 11 attualmente in preview. Non l'avessi mai fatto, in pratica sono stato costretto a fare un video da quanti voti ha ricevuto questo sondaggio. Ovviamente sto scherzando, grazie di avermi fatto capire che vi interessava questo argomento e devo dire la verità, mi sono divertito a fare questo video e inoltre è stata un'ottima occasione per vedere all'opera il nuovo Labs che mi è piaciuto e, seppur ancora in preview, funziona già piuttosto bene. Ma torniamo a noi, come avrete capito oggi si parla di Labs. Che cos'è il Labs? Che cosa significa? L'acronimo sta per Local Administrator Password Solution ed è uno strumento di Microsoft che permette di gestire la password di amministratore locale sui computer membri di dominio o joinati ad Azure AD. Questa soluzione crea delle password complesse, casuali e diverse per ogni computer, le ruota periodicamente e le salva in Active Directory o, udite udite, adesso anche in Azure AD, proteggendoli dalla lettura con delle ACL. L'Apps è quindi una soluzione, ad oggi secondo me, indispensabile per aumentare il livello di sicurezza sui PC, evitando movimenti laterali da una parte e ponendo anche fine alla cattiva pratica di avere una password di amministratore locale unica, uguale per decine, centinaia se non migliaia di PC. L'Apps esiste da parecchio tempo, ma per come l'abbiamo conosciuto fino ad oggi, era implementabile distribuendo un piccolo client come pacchetto separato, ad esempio via Configuration Manager o GPO, e soprattutto era in grado di salvare la password solo in Active Directory on-premises. Questa versione di Labs di cui vi sto parlando ora è ora conosciuta come Legacy Labs. Quali sono quindi le due grandi novità del nuovo Labs, che è l'argomento di questo video? 1. In Windows 11 è nativo, quindi non c'è più bisogno di installare nulla e non c'è più bisogno di distribuire nessun pacchetto. 2. L'Apps è finalmente capace di salvare le password in Azure Active Directory. Quest'ultimo punto è fondamentale perché è un ulteriore passo in avanti per ridurre la dipendenza da un'infrastruttura on-premise. Prima di iniziare a vedere come funziona, alcune note utili su licenze e requisiti. Il nuovo Labs è disponibile anche sul tier di Azure AD Free, quindi non ha requisiti di licenza. Per quanto riguarda i sistemi operativi supportati, come sempre ti lascio tutta la documentazione qui sotto in descrizione. Infine è richiesto che la macchina sia joinata ad Azure AD attraverso un Azure AD Join oppure in Hybrid Azure AD Join, ovvero in soldoni joinata a un dominio on-prem più tutto quello che serve per renderla Hybrid Azure AD Join. Perfetto, direi che siamo pronti per iniziare a implementarlo e vedere come funziona. Ultimissima cosa, prima di partire vi faccio vedere come è configurata una macchina standard joinata ad Azure AD senza il Labs. Notate che l'administrator è disabilitato. Perfetto, ora entriamo nel vivo della soluzione Labs iniziando ad attivare la funzionalità a livello di tenant dal pannello di Microsoft Entra. Ok, ora dobbiamo fare un paio di configurazioni. Una è necessaria se la macchina è joinata ad Azure AD con amministratore locale disabilitato. L'altra è un qualcosa che ho voluto testare io perché mi piace sempre, simulare le situazioni un po' più particolari. Come avete visto prima, l'utente built-in administrator è disabilitato. Quindi se la macchina è in Azure AD Join, come nel mio caso, bisogna riabilitare quest'utente attraverso un profilo di configurazione che si trova nel Settings Catalog. La seconda cosa, quella opzionale, ho voluto rinominare l'administrator built-in perché volevo testare questa situazione e anche perché è una buona pratica di hardening che si trova abbastanza spesso, sul campo dai vari clienti. Anche per questo c'è una configurazione da Settings Catalog che possiamo distribuire molto facilmente con Intune. Vediamo quindi come fare questo profilo di configurazione per riabilitare l'administrator locale built-in e per rinominarlo.
Ok, ora creiamo il vero e proprio profilo dell'apps dalla sezione Account Protection che si trova all'interno di Endpoint Security. Notate come ho scelto di usare un nome custom per l'account di amministratore built-in, che è uguale a quello che ho impostato nel profilo precedente. Abbiamo finito, vero? Abbiamo già finito. Tutto qui. Ora non resta che aspettare un attimo e vedere che cosa è successo sul client Windows 11. Moments later. Visto, l'amministrator locale è stato abilitato e rinominato come abbiamo configurato. Domanda: come si recupera la password? Abbiamo due possibilità, da Intune o da Azure AD. Vediamole entrambe partendo da Intune. Ora vediamo come fare dal portale Microsoft Entra. Ed ecco la password recuperata, visto? Facilissimo. Già che ci siamo, vediamo se la password funziona. Proviamo ad autenticarci sul client con l'utenza locale rinominata e la password che abbiamo appena recuperato. Perfetto, funziona. Ultimo concetto utile prima di salutarci. È possibile ruotare manualmente la password? La risposta è sì e si fa da Intune. Vediamo come. Perfetto, ora siete abili e arruolati con il nuovo LAPS. Non so se avete notato quanto è facile e veloce implementare il nuovo LAPS. Se non avete mai implementato l'apps nella vostra infrastruttura e i vostri PC sono gestiti da Intune, non ci sono veramente più scuse ed è davvero il momento di farlo, perché aumenta notevolmente la sicurezza del vostro parco macchine rispetto ai movimenti laterali. Se invece state già usando l'apps con la versione Legacy, il mio consiglio è di aspettare un attimo e fare attenzione principalmente per due motivi. Uno, perché il nuovo LAPS è banalmente ancora in preview. Due, perché al momento in cui sto girando questo video, quindi aprile 2023, c'è ancora qualche problemino di interoperabilità tra Legacy LAPS e nuovo LAPS. Chiaramente niente di drammatico, è qualcosa su cui Microsoft sta già lavorando e che sicuramente verrà risolto e di cui soprattutto vi darò pronta notizia attraverso i miei profili social. A proposito di notizie e aggiornamenti, iscrivetevi al mio canale YouTube. Per me è molto importante, a voi non costa nulla e così sarete sicuri di non perdervi nemmeno un contenuto, nemmeno una notizia. Spero vi sia piaciuto questo video, vi aspetto sul mio canale YouTube, su LinkedIn, sul blog itspecialist.cloud. Vi aspetto, mitici!